Cosa stai misonando, caro il mio figaretto? Io guardo se quel letto che ci destina il conte farà buona figura in questo loco E in questa stanza? Certo! A noi l'accede generoso il padrone Io per me te lo dono! E la ragione? La ragione l'ho qui! E perché non puoi far che passi un po' qui? E perché non voglio, se tu mi osservo o no? Ma non capisco perché tanto dispiace la più comoda stanza del palazzo Perché io sono la Susanna e tu sei pazzo Grazie! E non tanti elogi! Guarda un poco se potresti star meglio in altro loco